Vox Ischitana presenta La Mancinelle. Ischia Marrana, tu sei fantastica, la sole il sole nel mare blu, e l'Iano, nobile arcano, col cuore in mano ti accoglierà. Ischia sei bella, mediterranea, Ischia sei cara sul mare blu. Qui Peter Ciani, cantautore, residente in Australia, figlio legittimo della Sicilia, adottato da un'isola più grande che si chiama Australia, quindi isolano per natura. Orgoglioso di far parte di questo gruppo ideato da Bruno Mancini e da Roberta Panizza, sono venuto a voi e quando mi è stato chiesto di scrivere la sigla, perché veramente mi sono sentito onorato di questa cosa. Cosa che ho fatto e che poi l'ho fatta seguire da due canzoni per due mie impressioni sull'isola, che una l'ho chiamata Ischia Ischia, la seconda l'ho chiamata Ischia Marrana. Non chiedetemi chi mi ha suggerito questo titolo, perché ve lo dico, Bruno Mancini. Voglio chiudere questo mio intervento ringraziando tutti voi per l'ascolto o per la visione. E non solo, voglio ringraziare tutta la media, i giornalisti, il radio e tutto quanto, quelli che decantano i valori e la cultura delle nostre isole. Voglio anche fare gli auguri a tutti quelli che partecipano a vari concorsi per portare avanti questa cultura, sia poesia, musica e quant'altro. Allora ringrazio a voi tutti e vi dico un ciao, un arrivederci, anzi, perché desidero venire a visitare la vostra isola. Ciao a tutti, Peter Ciani. Sorridi a queste onde antiche, l'eterna patria di marinai senza paura. Tu che viaggi sempre i vortici del nulla e non sai chimere per la tiglia. Le schiume d'arcobaleni e le incerte scie di luminosa pace. Rinunci al guado in questo attimo di luce, ma non ti celi. Per chi ti cerca, urli come brace. Che gelido crepuscolo di sogni in questa notte d'ombre senza luna. Scivola il suo canto antico, il vento su dune di pensieri lasciati bianchi ad aspettare. Qui c'era il sole ed è un sussurro di silenzi in lenta ascesa di tepore lieve su questo inerte fiume d'onde. La terra ancora sorride, se solo ancora durerà il ricordo. Eyes Wide Shut.
lo sguardo perso in percezioni opache, scioglie il pensiero in risvegli d'anima. Si aprono chiare oltre le ciglia assorte silenziose danze. Muore stupito il nulla in sussulti d'arcobaleno, mentre il presente si nasconde all'ombra di un futuro incerto, per sempre mio. Scolpisce amore la pietra dei ricordi, al tuo volto anela smarrito sentimento. Ti rincontrerò nella piega del tuo tempo, dove immobili cuori dilatano secondi. Verrò il tuo viso nel luccichio di lacrime senza dolore, e sarai mio nel brevissimo per sempre, dove l'ora scioglie i quando e i come. E adesso andiamo a prendere uno dei cantanti più noti che è arrivato a trovarci proprio dall'Australia, Peter Ciani, eccolo qua, benvenuto Peter, accomodati, vieni pure qua. Allora, tu arrivi dall'Australia, noi sai che abbiamo tanti ascoltatori, perché Rai International, che manda sempre la trasmissione in tutto il mondo praticamente, dall'Australia riceviamo tantissime lettere, quindi abbiamo sicuramente una colonia italiana che ci guarda ed è appassionata, quindi pregheremmo te di portare i saluti a tutti i nostri connazionali, ne approfittiamo in tutto il mondo, che sono veramente tanti e noi siamo orgogliosi di essere tra i più visti peraltro. Posso farti una domanda? Come no, certo. In Australia di tanto in tanto si vede qualche pezzo di questo in linea generica, poi nel Foxtel si vede, lo vedono tutti, no? Sì. Cosa gli fai a queste donne tu? Io non lo so, giuro. Io non lo so, perché, no, ma ti dico anche di più, questa mattina ho telefonato in Sicilia, perché io sono di origine siciliana, quindi ho telefonato in Sicilia e parlavo con mia sorella, mi ha detto, vai in televisione, Nunziatina, che sarebbe una mia collega di scuola, tutte le volte che vede Paolo Limiti pensa che sei te. Addirittura, perché ci assomigliamo, guardate un po', non lo che so, dici? C'è che questa rassomiglianza? Io non, di no con la testa, ma non lo so, o uno di due ha perso. Allora, sta a sentire, io ti devo dire, questa cosa, che tu adesso stai per fare una canzone molto carina.
Carissimi amici ed amiche, eccoci ancora nella lettura del programma, appunto, di tutte le poesie presenti nell'antologia Adotti una poesia, a cura di Bruno Mancini e Roberta Palizza. Leggerò di Bruno Mancini: l'aspra vicissitudine vinta, con uno e con tanti meriggi di giugno. Forse volarono rondini simili a gazze e foglie di verde, virile frescura, gettando un'ombra fuggita ancora non lieta. Tra duro cemento e tufo, chiesero i termini a barche limpide, navigli inutili, lo schianto vero della sirena, Ulisse mitico e fabbrica, in terra di fuochi e di vulcani. Non dico il tuo nome. Così, mentre ancora bugiarda è l'ora, di poco bugiarda, sorride infine per sempre una volta, stanco di nubi e di ricordi, un mito fermo a vincere l'attesa. Di Virginia Murru: schianti di bellezza. Sarà questo pomeriggio alterno d'equinozio, meglio di un sogno bisestile, o i campi affascinanti di bruma e di ritorni, dietro quinte sovrapposti aliti di giorni in plumi. O forse saranno canti di merli e di tordi, un soffio lieve tra gli ontani, sulla soglia imperturbabile di marzo, mentre raggiunge un culmine. Magari è questo stupore campale che mi fa sentire nuova di zecca, allineata a quell'arco di mare breve ad occidente, mentre mi incanto davanti a simili schianti di bellezza, pronunciata forte, quasi rivoluzioni travolte dalla brezza, forse. Sorprendo tracce d'assalto in improvvisi nidi di passeri, ma proprio un segno. Non potrei svelare né dire, eppure non mi sento estrapolata o risolta nell'aristocratico convivio e so di essere nucleo in cerimonie profane di natura, quasi vita. Ed ora leggerò di Sasha Savastano una bella poesia. Mentre sola una notte morivi in ginocchio di fronte all'orrore della vita, pregante, una notte morivi. Non cercavi più la salvezza in sogni di cioccolata, lungo l'assurda dolcezza di caldi piumoni o la bollente tenerezza dei tuoi sogni morivi. E hai pensato, piccola donna, al dolce tepore dell'estate, ai sentieri arcobaleno dei ricordi del futuro, all'illusione concreta del domani e dell'altro ieri, alla gentile promessa di un figlio negato. Ed il tempo è ora la tua promessa, infinito, dopo il delirio del caos di una parola non detta, l'odore dolciastro di banchetti andati a male, mai cucinati nell'attesa di un attimo alla fine, e ora sola, una notte, sorridevi. In ginocchio ad accoglierti oltre il tempo, l'arcobaleno dei ricordi del futuro ed il dolce e ora senza fine tepore di quelle lontane estate. Di Maria Calise: sei come la luna, fatta di sogni gialli e sbiaditi, come piccolo battito d'ali, come un piccolo battito del tuo cielo, sei come la luna, gialla e bianca, semplice e lontana, come l'essenza della mia mente, che lontano mi derubi maligno, sei come la luna. Crudele e malvagia, così chiara e fragile, che un mio sussurro potrebbe distruggerti, e tu ti bei delle mie parole mute, sei come la luna. Mio sogno più bizzarro che lentamente scivoli via, lasciando spazio a chi non ricompare, sei come la luna. Quando riuscivo ad osservare le nuvole, leggere e candide a me di fronte, insidioso messaggio nella mia mente. E per finire dirò di Luciano Somma: ti sembrò. Sembrò l'immenso, quella farfalla che toccò il tuo fiore allo sbocciar dell'alba. Ne vedesti il colore rosso vivo a pietro di lava d'un vulcane acceso, ne godesti la pilli d'un amore che sembrava promessa d'infinito. E ti sembrò l'azzurro senza limite umano, sempre eterno,
Non ci fu il tempo di pensare al volo della farfalla verso un altro fiore, e quando avvenne non furono rugiada le tue lacrime, ma la spina pungente d'un dolore che ti sembrò un macigno insopportabile che oggi si scioglie con il primo sole. Spalinatella longa, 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 struttulella, struttulella, addostachella, namburatella, non saglia zucca, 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 zucculilla, zucculilla, pasta viarella, sgarrupatella. Dove ne voglio i nicchi a credere, addo sono pochi e stanche chiagliere, scalinatella, sagli in cielo, scinna a mare, cerca me la porta a me, porta ma che, sciaguratella, che la s'è innamorata di un pittore, capita capri e parla forastiera, e tenga sempre un piede nel dolore, che poco a poco mi avvelena cuore. Scalina tenda, lunga, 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 cercami la porta a me, porta ma che innamoratella. A giorno parte nu vapore, a giorno amore mio se vota mare. Buonasera, questo nuovo spazio, le letture di Marina De Caro, mi piacerebbe iniziarlo con un brano di un racconto di Bruno Mancini, L'estate con la parrucca, Ischia, 1964. Introduzione. Non è mio compito dare chiavi di lettura per un libro che, non avendo avuto lo scopo di essere accettato né quello di essere riconducibile in una qualsiasi logica, resta e vuole restare disarticolato, contorto e intrigante. Tuttavia, posso dire che in questa storia ho voluto sfumare contorni tra mitici emblemi, quali per esempio essere ed esistere. Anche altri labirinti, altre parrucche, altre grotte, altri libri, altre soluzioni, altri intrighi, altri dubbi, altri nodi, ne hanno continuamente turbato il percorso, ma tocca a voi svelarli. Un piccolo consiglio, leggete lentamente per evitare indigestioni. A dopo.
Dalla parte seconda, ecco l'inizio del capitolo 20. Ed io aspettavo che l'orologio della chiesa suonasse un'ora. E poi entravo. Il cancello, il viale, il portone, le scale. E poi la vedevo, bellissima, immobile nella penombra, e non riusciva a nascondere il sorriso. La nostra notte si svegliava improvvisa in un bacio, in quel cercare profondità di passioni racchiuse, in un bacio, davanti a una porta socchiusa, senza fine, senza passato e senza futuro, per qualche ora almeno. E poi varcavamo la porta, senza rumore, e la baciavo ancora come la prima volta, piano, dolce, il viso, gli occhi, sfiorandola, fino alle labbra, e ancora fuggiva il ricordo di ogni cosa, svaniva col cercare profondità di passioni racchiuse, e ci abbracciavamo senz'altra volontà che quella di vivere attimi uguali. S'apriva una vestaglia, restava nuda come la stanza, bianca, con un seno di bambina chiuso nel cavo di una mano. Ti amo, ti amo, ti amo. Poi la baciavo, come la prima volta, gli occhi, le labbra, piano, dolce, sfiorandola. E tutte le parole più belle ritrovavano un senso, la forza di mostrarsi libere e vere. Una stanza in alto, a livello del ciuffo di un pino, sopra un giardino di rose, rivolta all'alba, vuota, piccola, bianca, con due finestre, sopra il pino e sopra la strada del giardino. Col percorrere insieme nella prima notte l'ultima serie di scale, ogni gradino, ogni parola, ogni sospiro, ogni sguardo, tutto. L'ultima volta, quando salì da solo, lei non c'era più nella penombra e non era più nella stanza, né in casa, né venne, né la vidi, né ebbi la forza di rimanere. Pronto. Ciao. Come stai? È successo qualcosa? Ieri sono venuto. Sì, sì, lo so. Ma scusami, ho vergogna a dirtelo. Quando me ne sono accorta volevo prendermi a schiaffi io stessa. È che mi sono addormentata. Quando non ti ho vista, ho avuto paura. Se mi avesse scoperto tutto, non riuscivo più ad andare avanti, l'immaginavo dietro ogni porta, ad ogni angolo. Io, per aspettare, devo spegnere la luce, altrimenti si insospettisce e non potrei salire di sopra. E così ieri sera mi sono addormentata. Avrei voluto darmi tanti pugni stasera. Sì, ma facciamo prima, mezz'ora prima. Una felice notte per tutti. Marrana, sei fantastica, là sotto il sole, nel mare blu, e l'ischitano, nobile arcano, col cuore in mano, ti accoglierà. Ischia sei bella, mediterranea, Ischia sei cara,
sul mare blu.